L'olivo è una pianta caratteristica del paesaggio mediterraneo, coltivato in Sabina già prima della nascita di Roma. Alcuni scrittori latini parlano della produzione dell'olio in Sabina già nel primo secolo a.C. Nel secolo successivo non c'era villa romana di questa zona che non avesse in magazzino una buona quantità di olio da conservare. L'olivo è la pianta che contraddistingue il paesaggio sabino e l'olio che ne deriva è un olio extravergine doc dal colore giallo oro e dal gusto fruttato. L'olio della Sabina è un condimento salubre gradevole a palato e non teme i confronti.